Aiutami, tra poco sarà di nuovo qua. È affidabile. Non parlo. Ma chi ti pensi di la sera? Dobbiamo andarcene subito, qua finiamo nel mare di guai. Tu il lavoro non l'ha finito. Cazzo, eroina! Voglio sapere la verità! Non dirle mai di questa notte. Mai. Sono viva. Sono viva.